Così tutti si misero a sussurrare quello che aveva detto la bambina e a guardare dove lei puntava il suo indice. Non ha nulla addosso. C'è una bambina che dice che non ha nulla addosso. È nudo, è nudo, è nudo, è nudo, è nudo, è nudo, è nudo! Gridò alla fine tutto il popolo. L'imperatore rabbrividì.